consonante punteggio di 87-56 sulla Saab Terralba, la Pallacanestro Nuoro ha conquistato la seconda vittoria nella terza giornata della fase a orologio del campionato regionale di Serie D. Un successo a cui si riferiscono le immagini, netto, arrivato al termine di una prestazione convincente dei biancorossi del coach Salvatore Pinna. Il tecnico, a causa delle assenze, ha dovuto attingere a piene mani dall'Under 17. Da segnalare le ottime prove di Azzei e Zidda, top scorer della sfida con 19 punti a testa, mentre agli oristanesi non sono bastati 18 punti di Serra. La Pallacanestro Nuoro è partita col piede sull'acceleratore, decisa a conquistare i due punti e a riscattare l'inopinata sconfitta rimediata a San Sperate contro il Basket Club. Il primo quarto, concluso col punteggio di 20-14 a favore dei padroni di casa, ha visto una certa resistenza degli oristanesi, che pur in formazione rimaneggiata hanno provato a rimanere agganciati ai biancorossi. Nella seconda frazione però la Pallacanestro Nuoro ha preso in mano le redini del match e grazie ad un parziale di 22-15 è andato al riposo lungo in vantaggio sul 42-29. Un più 13 che ha reso l'andamento della gara semplice per i padroni di casa. Nella terza frazione il copione non è cambiato, con i biancorossi a fare la gara e il Terralba a cercare di limitare i danni. Il parziale di 28-18 ha consentito alla Pallacanestro Nuoro di presentarsi ai nastri di partenza dell'ultimo quarto con un vantaggio di ben 27 punti, 70-43 il punteggio sul tabellone. E infatti i Sirbones hanno amministrato con grande saggezza il margine conquistato, riuscendo anche ad incrementarlo. Parziale di 17-9 ha consentito ai padroni di casa di fissare il punteggio finale sul definitivo 87-56. Ora la Pallacanestro Nuoro deve ripetersi nelle prossime sfide che la attendono, a cominciare dalla gara contro il Marrubi in programma sabato prossimo, una sfida alla portata dei biancorossi che potrebbero rifarsi della sconfitta interna subita nell'ultima giornata della regular season proprio contro gli oristanesi.